Cara, perché fai la stronza? Sono mezzo nuda e tu stai ancora tutta vastuuta. Ti ho già detto di no. Cara, tu non l'hai capito. Cosa l'hai capito? Sono l'uomo tutto di un pezzo, sorpecce tuo volo. Tu vedi troppi film, tesoro? Ma voi sei mazzata se non vieni a letto, rimane stesse e divorazia te. Scordatella stasera.